mio eroe mio eroe vai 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 sopra vai vai ce la fai calma guarda indietro d'arenza hai il 25 la fai prima adesso lo vedo si può si salto si salto il sasso lì grosso dai fai ridermi dai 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 per la figa per la figa per la figa per la figa